Anche il Friuli ha la sua città perduta. Anzi, sono addirittura 3 le metropoli dell'antichità letteralmente sparite nel nulla. Plinio il Vecchio, nel terzo libro della Naturalis Historia, racconta di 4 civitates già sparite al suo tempo: Atina e Cellina nel territorio dei Veneti, Ocra e Segesta in quello dei Carni. Atina sarebbe Altinum, un refuso nato probabilmente da un'errata trascrizione dello stesso storico latino. Cellina, Segesta e Ocra sarebbero state da qualche parte nel territorio corrispondente all'attuale Friuli. Plinio scrive nel 77 d.C., quando questa terra è parte della 10ª regio dell'impero, ma ci riporta a 3 secoli prima, ad un passato che sembra essere remoto e misterioso anche per lui. Siamo in un'epoca in cui Aquileia è solo uno sperduto avamposto di frontiera in Agro Gallorum, cioè in un territorio popolato da tribù celtiche, tra cui in primis quella dei Carni, che occupano la regione ad est del Tagliamento e in particolare la zona montagnosa del futuro Forum Iuli. I Celti sono popolazioni guerriere e ostili, governate dai Druidi, una casta di sacerdoti che adorano il dio del sole, Veleno, e altre divinità che sono espressione delle forze della natura. Solitamente vivono in villaggi con case fatte di legno e terra, nel buio delle selve, in prossimità di qualche corso d'acqua o in cima a qualche altura. Ma in questo caso Plinio parla di civitates, cioè di vere e proprie città con edifici in muratura, matrici di altri centri abitati, non di pagi, cioè di villaggi. È Cellina però ad affascinare di più gli storici e gli archeologi. Sarà per il nome, che sembra quello di una dea, e che ha tutt'oggi una precisa corrispondenza con un toponimo, anzi con un idronimo, quello del fiume Cellina. Secondo l'uso dei Celti, ad ogni corso d'acqua corrisponde una divinità femminile, ma Cellina, dice Plinio, è nel territorio dei Veneti, che non sono Celti, ma un popolo indoeuropeo ancora più antico, che vive tra l'Adige e il Tagliamento. La presenza dell'idronimo però non lascia dubbi sulla sua collocazione in Friuli. Ma dove esattamente? Nella parte montana o in quella pianeggiante del corso del fiume Cellina? La ricerca della città perduta fu per anni l'ossessione del conte Giuseppe di Ragogna, uno dei padri dell'archeologia friulana. Nelle fondamenta del castello di famiglia, nel borgo di Torre di Pordenone, aveva trovato le tracce di un castelliere preistorico e poco distante, sulle rive del Noncello, le banchine di un porto fluviale. Secondo il di Ragogna, Cellina, o quantomeno il suo porto, si trovavano lì. A sostegno portava una tesi sposata anche da altri studiosi. Le acque di risorgiva del Noncello sarebbero le stesse del Cellina e occuperebbero l'antico alveo di quest'ultimo, un tempo molto più esteso, come si intuisce tuttora anche ad occhio nudo. Sarebbe stato un grande cataclisma, forse una spaventosa alluvione come quella di cui parla Paolo Diacono nell'Historia Longobardorum, ma risalente a molti secoli prima, a sconvolgere la regione, sbriciolando le montagne, spostando il letto dei fiumi e scaricando in pianura gigantesche colate di ghiaia e detriti. I resti di Cellina, la città perduta che qualcuno favoleggiava come una sorta di Eldorado celtico, sarebbero da qualche parte nell'area dei fiumi Cellina, Meduna e Noncello, sepolti sotto tonnellate e tonnellate di ciotoli e ghiaia.